carissimo sono certa di stare impazzendo di nuovo sento che non possiamo affrontare un altro di quei terribili momenti e questa volta non guarirò inizio a sentire voci e non riesco a concentrarmi perciò sto facendo quella che sembra la cosa migliore da fare tu mi hai dato la maggior felicità possibile sei stato in ogni modo tutto ciò che nessuno avrebbe mai potuto essere non penso che due persone abbiano potuto essere più felici fino a quando è arrivata questa terribile malattia non posso più combattere so che ti sto rovinando la vita che senza di me potresti andare avanti e lo farai lo so vedi non riesco neanche a scrivere come si deve non riesco a leggere quello che voglio dirti è che devo tutta la felicità della mia vita a te è stato completamente paziente con me è incredibilmente buono voglio dirlo tutti lo sanno se qualcuno avesse potuto salvarmi saresti stato tuo tutto se ne è andato da me tranne la certezza della tua bontà non posso continuare a rovinarti la vita non credo che due persone possano essere state più felici di quanto lo siamo stati noi